ragazzi, voglio raccontarvi una storia. Tanti tanti anni fa, in una terra chiamata Grecia, viveva un popolo di gente felice e sempre sorridente, insomma quella che potremmo definire gente dalla risata facile. E questo perché in cima a una montagna chiamata Olimpo, quella che vedete lassù, viveva un allegro gruppetto di dei che tra un banchetto e un bagordo, un bicchiere di buon vino e una coscia di pollo controllava amorevolmente dall'alto la vita degli uomini sulla terra. Vediamo un po' che stanno facendo. Accidenti, dai, lasciami andare, Poseidone. Ma come, tu sei Zeus? E va via. Che morbido atterraggio, amore mio. Zeus, non fare Don Giovanni, tu sei già occupato. Ti prego, scusami, mia diletta. Aiuto, fermatelo. Ehi, come si divertono, beati loro. Da grande voglio fare anch'io la dea, così forse mi lasceranno giocare insieme a loro. Ehi, Pollon. Buongiorno, papino. Mi gira la testa. Si può sapere che ci fai qui? Te l'ho detto mille volte che questo non è il posto per una bambina come te. Perciò vattene subito a casa e mettiti a letto. Va bene, vado a casa, ma se tu vieni insieme a me... Mai sentito un'idea così balorda? Preferisco bere il vino. Bravo, prenditi una sbronza, così domattina non riesci ad alzarti e il nonno ti sgriderà. Figliola cara, tu dimentichi una cosa importante, che tuo padre è il dio del sole. È impossibile che io non riesca ad alzarmi. Sarebbe sempre notte. Che strazio essere l'aurora, mi sveglio sempre prima di tutti. Buongiorno, buongiorno. Apollo, pigrone, alzati, l'alba sta per finire, tocca a te. Non strillare, mi scoppia la testa, lasciami dormire. Ecco, lo sapevo, tutta colpa di quella sbornia, adesso ci vuole una gru per tirarti fuori. Deve spuntare il sole. Ti prego, fammi stare altri 5 minuti. Guarda un po', e adesso che faccio? Mi è venuta un'idea. Adesso ti canterò una canzoncina, così potrai svegliarti più facilmente. No, per carità, ecco, sono in piedi e fresco come una rosa, forte come un leone, ed ora, mia divina figliola, a colazione. Pancia mia, fatti capanna. Prima però voglio cantarti la canzoncina. Allieta il cuore, tarà. Ora mangia qualcosa, bello di papà, canterai più tardi. E come tu sai, la colazione di un dio è di estrema importanza. C'è l'ambrosia che lo rende giovanile e immortale, e il nettare che gli dona forza e vitalità. Senti, io ho preparato questo per l'occasione, perché non lo assaggi? È delizioso. Come? L'hai fatto con le tue mani? Che dio dell'Olimpo è questa roba? Ho chiamato spuntino mattina, non ti piace? Perché non vai a giocare con le bambole? Vuoi dire che non posso essere la dea della cucina? Ci tenevo tanto. Non mi sembra il caso, se continui così diventerai la dea del mal di pancia. E poi sei troppo piccola per pensare a queste cose. Che bello, allora diventerò la dea del sole. Quando tu sarai troppo vecchio potrò tirarti su. Come ti permetti, piccola insolente di merda? Vieni qui, aiuto, il mostro, fermatelo, fermatelo. Per tutti gli dei dell'Olimpo, esclusi i presenti naturalmente, aiuto. Con quel livido sul naso non posso certo essere la dea della bellezza. Vuoi smetterla di pensare a queste cose? Sei ancora troppo piccola. Quando crescerai ne riparleremo. Adesso vattene a casa e sta tranquilla. Galoppa, Ronzino, galoppa! Dai, forza! Che figliola rompiscatole che mi ritrovo. Per colpa sua ho fatto anche tardi. Come faccio se mio padre Zeus se ne accorge? Oh, santo Olimpo, sono già le 8. Non c'è nessuno in giro. Apollo! Hai fatto tardi per via della sbronza, eh? Ave Zeus, ave padre di tutti gli dei, uomini, animali e cose. Viva Zeus, e viva il dio più tenero e potente. E viva il capellone dell'Olimpo, il grande Zeus, il grande... Taglia corto con queste litanie, qui siamo tutti nei guai se il sole ritarda, pelandrone! Per punizione ti manderò in un angolo sperduto del mondo. No, padre, ascoltami, non è colpa mia se ho fatto tardi. Ci mancava solo lo spuntino mattinè. I tuoi bagordi di primo mattino non mi riguardano. Ho deciso che devi andartene. Oh, me infelice Metafino. A proposito, mi viene in mente una certa cosa. Qualche giorno fa, sbirciando dall'Olimpo sulla terra,
ho visto una splendida ninfa in atteggiamento amoroso con un capellone barbuto che mi sembrava di conoscere. Sì, credo di sapere chi fosse. Oh, ave, divino Apollo, ave! Procediamo con la classifica. Il più bello di questa settimana è... Apollo! Divino Apollo, il cocco di Papà Zeus, il più gagliardo! Ti supplico, non dire a Era che mi hai visto con la ninfetta! Quella iena di tua madre mi sbranerà! Che cosa è stato? Il fulmine di Era ha colpito ancora! Oh, madre! Guarda che ho sentito tutto, farfallone! No, ti sbagli, mia divina, hai capito male! Era solo una barzelletta, sei tu quella che adoro! Oh, mia Era, mia tenera moglie, donna del mio cuore! Smettila di adularmi, ciccione, ti farò assaggiare qualche fulmine, tieni! No, il fulmine no, aiuto! Oh, povero paparino, come sei sfortunato! Allora, da quanto ho capito, tua figlia Apollo ti sta piantando delle grani. Quella bambina è molto irrequieta in questo periodo. Non so che cosa combinerà. Dai, non te la prendere. L'età, quando crescerà, le passerà tutto. Eh? Ma che cosa... Sono la figlia del dio Apollo, sono la figlia del dio Sol, sono la figlia del... Ehi, uccellaccio, ti sembra questo il modo di atterrare? Smetti di racchiare, dimmi chi sei. Non ho mai sentito una canzone così brutta e cantata così malamente, per giunta. Come mi permetti? Quella era la prima sinfonia di Pollone. Io sto per diventare la dea della musica, se proprio vuoi saperlo. Dea della musica, con quella voce da cornacchia. Farò un esposto all'ufficio rilascio divinità. Tu non capisci niente, nanerottolo. Apri le orecchie e reggiti forte, poppante. Quando saprai con chi stai parlando, ti inchinerai a baciarmi i piedi. Ebbene, io non sono altro che Eros, il dio dell'amore. Cosa è il dio dell'amore? Che delusione! Grazie dell'applauso, signore e signori. Sì, sono io il dio dell'amore, Eros. Ah, a proposito, bambini, voi sapete cos'è l'amore, vero? Non dimenticatelo mai, intesi? E tu metti in dubbio la mia parola? Bene, ti darò una piccola dimostrazione. Lo sapevo. Non mi tocca mai. Hai visto, piccoletta? Né animali, né uomini, né dei possono resistere al mio grande potere, il potere dell'amore! Però tu non hai molta fortuna con le donne, vero? Sì, è vero, lo ammetto. Non ho mai avuto neanche una fidanzatina in vita mia. Ma com'è possibile? Io sono il dio dell'amore e poi in fondo non sono niente male! Niente male, ma se sei brutto quanto la fame, ti sei guardato allo specchio? È tutta invidia la tua, perché io sono un dio e tu no! Ti sbagli, pupa, io diventerò la dea più famosa di tutto l'Olimpo! Hai forse dimenticato chi sono? Io sono la figlia di Apollo, il dio del sole, e posso farlo muovere a mio piacimento. Lo faccio tramontare o sorgere quando voglio! Ma dai, smettila! Guarda che è la verità! Va bene, ma se davvero sai muovere il sole, allora fammi vedere come fai! Che cosa? Ecco, lo sapevo, era una bugia! Non è affatto una bugia! Allora domattina mi darai una dimostrazione! Arrivederci! Così vediamo che sai fare! Mi sono cacciata in un bel pasticcio! Basta, basta con quel gong, ho capito. Avanti, parla adesso, di che si tratta? Apri le orecchie, questa è un'emergenza! Nella squinternata di Pollon ha preso il carro del sole e lo porta a spasso come una carrozzina! Cosa? Yahoo! Hai visto che ce l'ho fatta? Sì, brava, ma adesso riportami a casa! Ho le vertigini! Aiuto, voglio scendere! Fida di me, fida di me! Ah, sei un codardo, ormai è troppo tardi per tornare indietro. Anzi, ti dirò, voglio salire sempre più in alto fino a raggiungere le stelle! Ah, povero me, che brutta fine per un dio dell'amore! Niente!